Dai, mangia. Non ti va di mangiare? Che c'è che non va? Non voglio farti del male. Ma cosa faccio di sbagliato? Che cos'è che non va in me? Posso lasciarti ora? E tu chi saresti? Ari, E poi? io sono la cugina di Sam. Ah, E lei chi sarebbe? sono il nonno di Sam. Oh, Per il futuro ricordati, Ari, o chiunque tu sia, che non ci si deve mai avvicinare a un cavallo con le braccia alzate, perché no? perché lo spaventi. Per lui è una minaccia. In quale modo? Proprio questo. Mi dispiace tanto. Non è grave. Invece certo che è grave. Io non voglio farlo. Però mi succede e basta. E non riesco a controllarlo. Niente succede senza una ragione. I cavalli, e questo qui in particolare, reagiscono alla nostra energia. E a quanto mi sembra di aver capito, tu ne hai un po' troppa. Me lo immaginavo. Infatti i cavalli mi odiano. No, l'energia è una cosa buona, quando si riesce a controllare. Winston ha perso molta della sua energia a causa di un brutto incidente. Ha perso energia vitale, per questo non sta mangiando. Lei me la potrebbe insegnare. Quella cosa dell'energia. Io vorrei... Sì? Io vorrei provare... Cosa? Cosa? Io Dimmi cosa vuoi. ho la sensazione di poterlo aiutare. Finora non ho mai avuto la sensazione di poter aiutare qualcuno. È per questo che non sono scappata via. Io... Se solo lei potesse... Ci rivedremo presto. Arrivederci, signore.